Buonasera a tutti e grazie di essere qui. L'Associazione Culturale Francesco Tomassini vi propone la sua annuale esperienza teatrale, che oltre ad essere un'importante occasione di incontro e di collaborazione per i giovani serrani, continua ad avere un fine benefico. Ci auguriamo che con il ricavato di questa e delle altre rappresentazioni acquisteremo finalmente il pulmino. Il titolo della commedia a cui assisterete è Moglie vuoi dei paesi tuoi, di Oscar Saltarelli. Quello che ci ha spinto a scegliere una commedia completamente dialettale e ambientata in una realtà contadina, forse oggi anacronistica, è stato il desiderio di rivalutarne le credenze popolari, la vivacità e l'immediatezza del dialetto, il vincolo della famiglia patriarcale con la sua saldezza, seppur con le sue limitazioni. Siamo sicuri che arricchirete il vostro vocabolario o ritroverete espressioni familiari. Ma prima di lasciarvi allo spettacolo, vogliamo ringraziare coloro che hanno contribuito fornendoci il materiale adoperato. L'Edilizia Borganelli, la Profumeria Lorella, il Teatro Stabile di Corinaldo e il Vivaio Conti. Il Laboratorio di Restauro e Commercio Mobili d'Epoca Abitare il Tempo di Mariotti Giuliano Montecarotto, la Ferramenta Cotichella e Don Severino che ci ha messo a disposizione questo locale. E come direbbero i nostri personaggi, la saresia discorre, rizzare le orecchie, gelettelli e stare a sentire, poi c'è la raccontaccia e sti bambocci. Buon divertimento. Un'ultima cosa prima di lasciarvi, preghiamo un momento di non fumare dal momento che qui sotto c'è la paglia, grazie. E durante l'intervallo non muovetevi perché ci sarà una piacevole sorpresa, grazie. A dopo. Che gli aveva occhiato la bocca e mi ha detto
finché le tanze non comenza, mi figlia non s'ampregna. Ammazza, io ho pensato, questa scia lei che è una ragazza seria, con sta mano autoritaria che sa trova. Prima era rustica, a te, dopo 20 anni che l'ho portata sulla piana, è diventata un po' più civile. E tanto parla un po' con meglio, quasi come noi altri. È diventata nordica, insomma. Tanto, ora si è messa a parlare per te. Fatta in nave, c'ho la scopa. E l'assaggi a vedere queste fotografie, vada a pensare a figlio piuttosto. E qua fatto che mi preoccupai tanto. Mi pare che è cresciuto, è venuto su come un asparagio. Sì, a te non mangia più niente. Da quando è giro in Francia con la cricca dell'amici sua, se lo conosce più, vedrai che se dovrei essere innamorato. Qualcuno gli ha fatto il malocchio, ma è vuoi che ci credete. Ma quel malocchio è malocchio. C'ha ancora il brevetto attaccato di la cannottiera che gli è fatto V. Con l'evito del gra, 3 chicchi di sale, la figuretta, c'ho pure il pelo e il tasso. Ah, no, per me c'ha il malocchio, il brevetto stavolta dovrebbe aver funzionato. Ma te, moglie, da, ve preoccupare niente. A proposito, do staria sta smorfiosa de moglie, da? Dovrei esserci da fare la spesa. A me mi pare che se spese è un po' troppe fitte. Vede stella d'occhio, questa te è l'età critica. Figlia un consiglio da mamma, da, a fare la spesa, ci mandare il garzò e quei soldi contati. E quei fori consiglia, e mica so più un monello. E poi Righetto c'ha un sacco a fare giù per campo e il manno a fare la spesa, sì, a bighello nao per il paese. Testardo come babbo, testardo come un mulo, sai. La pesantezza di testa con tutti questi discorsi a danneggio.
Ne esageriamo. Già ti pesa la testa. Ma... Opa, per volere con questa parola? E qua dovrei esagerare? A me la testa me lo vuole per vero. Ci credo, avevo capito male. Vabbè, e mi pareva che volessi di qualcosa contro le moglie, ma... Oh, gente triste, mentuale vista! Come sarei di gente triste, mentuale vista? E dai, filomente ne pia. Sai come è fatto babbo, scherza sempre. Oh, vado alla Vergara io, tu hai detto che c'era. Ha detto che ci attacca il ferro per stirà. Vabbè, dici tante volte, se fosse mai stata attaccata lì. Soli, un po' di intimità non guasta. È una madosca, oh. Come si diventa romantica tutta di una volta. Io sono stata sempre romantica, e te che spesso ormai un po' lo zotto, mi sa che ti ha battezzato con Ramarolo. Fa tanto la spinosa, sa. Invece a me pare che sta spesa sta un po' troppo lunga. Baccia te un'altra volta a fare la spesa. La fila sul macellaro, il fornaro, giù l'alimentari. Ah, sa, o tocca fare prescia come le tortelle quando si butta sulla posatora. Che di? Gne, riflettio tra me e me medesimo. Filomeno, a me mi preoccupa Primetto. Ma quel Primetto, e chiamalo Primo. Non ti rendi conto che sta il mio di figlio che è diventato? Pare che si è innamorato di una francesa e che non si tiene più ritto. E non canneremo come si fa con i pomidori. E poi, era ora che si piasse la scuffia. Scindo dorme sempre a capezza, almeno si sveglia un boccone. A me mi piacerebbe parlare, spiegare quella vita. Vedi, la prima volta che scappa di casa mi si innamora. E della straniera, po'. Che ne è meglio? A cui si scappa? Scordi. Una del posto è peggio di una di fora, perché quella di fora ti impara cose noi. Te mi hai fatto sentire la polenta con la sapa, io ti ho imparato a mangiare il ciauscolo. C'è sempre imbarazzo di conoscenze, anche di cultura. Mamma mia, a me con questi discorsi difficili mi appia la pesantezza di testa. Ma quei discorsi difficili e pesantezza di testa, ti fa per ragionare. E poi ci parleremo con suo figlio, ci faremo contare che cosa. E brava, questa mi pare un'idea buona. E non sta il garzone che mi manda a chiamare? Righetto giù per campo a Baderindi. Allora scappo, va, e vo' a chiamare io. Ci vado a chiamare, intanto comincio a farmi le strobe stasera. E lassaci a preparare sto minestro. Ci sarei ancora al fiati a stamattina. Mamma, quante volte ho detto che non mettermi prescia? A tempo si fa tutto. Sì, a tempo. Sempre a tempo. Poi tocca un fugamma a me per far rescere le faccende. Sapio io, fate il mico bu. Sincerale, punta in sta casa, mi si fa raggio avanti. Dammi un po' capace per preparare per minestro, piuttosto. Due mesi la parlando. Dove è Gido, Antonio? E Gido chiama Primo. È tutto preoccupato perché dice che si è innamorato. Ha ragione, una straniera dentro casa. Ma chi ci capisce più niente? Voglio vedere po' come si fa a fare il pranzo e la stima. Ma eccone un'altra, va. Sempre lui. A te c'è l'Europa unita. E chi ci vada più i confini? Ah, io confini ci ho sempre badato. E babbo, si incavola pure se qualcuno esco di al segno quando era per sfomentare. Ma quello hai capito, ma badare per la separare va piuttosto. Grazie.
stia facendo con la Margherita Antelema? Mamma, non mamma, mamma. Guardaioli, sto ciambotto. Non lo so, non pace. Ma no, non mo se guarderà pure da solo. Guardate lì che faccio, tutto sbresciolato. Non mangi più niente, come si è sciattato, figlio. Guarda lì che calamari. A te sti calamari te ne più che sicuro. Ma è la gioventù, no? È la zona non pace. Mette a sei, cuore di babbo. E il conte ci dice qualcuno? Questa la raccontava. Ma è vero che ti sei innamorato? Sì, ne va. Ma te la francesa? Sì, ne va. Ma è bella almeno? Oh, Steva. Sentite voi altri che domani se la fa una creatura. Ci è bella. Rime, dimmi un po'. Sta bene casato questa? E che ne so io? L'amore è cieco e ti cieca, non ci si vede più niente. Ma non me lo rincoglionire tutto quel che non è sto monello. Sì, ne va, poste va, non ci si vede più niente. Primo, dare a mamma che sta sempre in tipo autoritario. Al cuore non si guerna, fa come te porta la testa tua. Ma raccontaci qualcuno, facci sapere. Io ho scritto una lettera 10 giorni fa, va. E faccela leggere, tira via, no? Anzi no, aspettate, va. Può chiamarmi marito, così sentimo tutti. Così, il gran consiglio di famiglia. Guarda un po' che tocca avere i giorni nostri. Dici tanto scandalizzando te con queste idee moderne. Arricordati che eri il lapiro. Anzi, del lapiru. Sì, ero straniera, beh, la ragazza dei figli non c'ha l'R in moscia francese. E io ce l'avevo pirana. Qui c'è. Madonna mia, guarda questo. Pare che non ci capisce più niente. Ma ci avrà il malocchio per davvero. Primetto! Oh, primo, cocco di mamma volida, beh, che cosa? Piglia un goccetto di vita, tiramolo su le murale. Oh, cocco di mamma. Che sci, io vuoi bene, vuoi bene. E ti arriva. Oh, sto tanti meglio, mi sono rinfrangato. Eccomi, aspettate tutti. Voglio sentire anch'io, sa chi avrà l'amore. Dai, primo, tacca. Non ce l'hai sta lettera? Chi? Del taschino, vicino al cuore, va. Ma come fai a vincere chi se l'hai scritta, impacchettata e mandata via? Gli avevano scritto una decina di brutte copie, ma questa è come quella che gli ho scritto in bella calligrafia. E state zitto e fallo leggere, nostro monello. Leggi tu, va, io me la vergogno. E leggi tu, bamboccio, questi cascalazzi io quando eri piccolo? No, e dai, ma vergogno. Beh, leggi io. E regala, dottoressa. Silenzio. Cara Gesamine. Ma chi è sto Dio? Chi sarebbe mossa Gesamine? È Lia, no? Si chiamerà Jasmine. Ma se dovrà scrivere Luci. Ammazza, Leo! Che nome fino che c'ha, Samunella! Anzi, è come tua, Filomena! Pensate per il cognome vostro, che per disgrazia mi ha toccato piano anche a me, Toccacelli! Ve la immaginate questa francesa chiamasse Gesamine Boccacelli. Fio me, porta rispetto al casato mio. Non mi fa piacere. Oh, vorremmo
pigli avanti con sta lettera. Fate da leggere a San Foro Monello, no? Sì, ne va. Fate leggere a me. Però, per bere un goccetto di vino, così mi scioglio meglio la lingua. Cara Jasmine, ogni volta che spunta il sole e il gallo nell'ara fa chicchirichì, io ropro l'occhi e te vedo. Ammazza, Leo, che poesia! Senti, senti. Vedo l'occhi tua verdi come la pozza dietro casa quando l'acqua è troppida. Qualche volta i capelli tuoi arluce come l'oro, qualche volta è neri, ma neri come quando babbo si incavola con mamma. Ma quanto da sto scelerato, e ci lo tira fuori pure che noi altri famo a cagnara, per qualche paroletta che si dice in più. Capelli biondi, capelli neri, s'ambiziosa, se li tegne, no? Sì! Qual è sta zitti? Oh, e c'è mon figlio poella e in ce sapeamo. Va avanti, primeva, continua. Jasmine. A questo io stavo fatta una battuta. Guarda lì che occhio pagarello che c'ha. È un sentale, sempre di scorre. Si dolce come la cicerchiata. Alta, si alta come il mallò del pagliaro della pula. Quasi quanto quello della mistica. E io vorrei starti attaccata a catena come Tombolin nostro sta attaccato un tilmalò del pagliaro, chi venazzi? E fate sempre le serenate come fa lui. Madonna mia, sei ammattito! Spine di maligni e bocca di trendo, fa pure la cade, mezzo indemoniato. Ma per indemoniato, indemoniato. È romantico, eh? Sì, Tadè, romantico. Pure per me, sciarma l'occhio! E che dico pure io? Sarà quel beato della vicinata, no? Che indampia del suo monello. E ni visto quando il guarda? È pure quercia! Sì, Leo! Con un occhio guarda te, con un altro è sotto sterzo! Noi lasciateci di discorre, fammelo finire lei a questo povero monello! Hai ragione, mamma, non mi confondete, oh! Dai! Dai allora, continua a leggere, via. Mi ricordo come fosse a te quando t'ho incontrata. Eri bella, come il sole d'agosto. Tu facci la pauncella e io ti facci un rodò come il pau. T'ho parlato, t'ho detto parlate voi italiens e te mi hai risposto come una tordella. Ui! Guardai oggi con queste tordelle e sarà una dannazione. Ignorante, qui vorrei discendere della lingua francese. Che regale, esperta. Sì, il dialetto mio gli dà un po' con la lingua francese, sai? Posso già avanti? Dai, cammina. Poi, dopo un po' che te facevo la corte, mi date il primo bacio. Ho visto tutte le stelle della costellazione, come quando ero piccolo, che so cascavo giù piede le scale e mi so paccato la zoppa di lo scalchi di ferro. Ah, già, te ce ne sai. Ma noi altri c'è lo scarchi di ferro fuori dalla porta per scarcarsi le scarpe quando si bocca. Pure lo ferro gli si gira a tirar fuori. Certo che chi figlio mio che poesia ne persa tanta. Lassaci lo sterro. E n'inteso che sei baciati? Vorrei che ci fosse stato qualche cosa di più e venisse fuori qualche complicazione dopo, Primo, cocco di mamma, vieni qua, mettiti a sentire. Stammi a sentire. Stage Samina, ce va dal ginecologo? Pezzo di cinema. Madonna mia, questa lì adesso, ginecologo. Santa ignoranza, ginecologo sarebbe un mestiere. Fatti conto
ginecologo è il vetrinaro delle donne. E quei ginecologi da passo, vetrinaro? Ma forse dalla pindola, no? La pindola, e questa lì a sta pindola? Non vi impressionare, non è niente grave. Ci sono pure io dal medico, l'ho meduto subito, che mi pia sempre sta pesantezza eterna. E mi ha ordinato le pindole. E ti è passata sta pesantezza, va? Ma che, fio mia, più sta e più mi pesa. Te pesa sci. Ma io non dicevo sta pindola lì, io ne dici un'altra. Che roba moderna tiri fora, te. Sentimo un po' che si tanto birba. La pindola saria una pasticca? E questo l'hanno detto pure io. Non sta pezzetto. Serve per no... Mamma mia! E mo per passare con piena trippa! E mi sto che tira fuori tutte queste diavolerie! Basta mangiare meno! Un par di scorreggi! Primo, la pia o no sta pasticca sta ragazza tua? Senti, sai che ne da bene? Che poi ce la capi ancora che c'entra col primetto nostro. Primo, continua a leggere, va. Ma vuoi, non mi fare sempre la stagì, sennò dopo divento timido e non parlo più, oh. Dai, dai, corre del nonno, dai. Io vedo l'ora del vedette, stella mia. Vieni, io, l'indirizzo te l'ho dato. Te presento a babbo. Bello, robusto, simpatico. Mamma, toritaria come il carabiniere, o come li chiami tu, gendarmo. Nonna, che vede sempre il male dappertutto, sia quando c'è che quando non c'è. E il nonno ci sente poco o niente. Come, ci sento? Ci sento, ci sento bene. Ma ce l'ho messo perché mi faceva la rima, no? E me la rima non la potifa con nonna? Non capisce niente, povera donna! La sta vicina, tanto l'unico che ha trattato bene il pane, sa, è tutto un culo in par de braghe. Che scuola invidata, oh, speriamo che non ci vede. Se no, chi se la speci da sta straniera? A me invece mi ha incuriosito di conoscere sta monella. Come continua sta lettera, primo? No, no, basta, ve la leggo più. In ultimo, l'ho salutata. Beh, dai, no? Facci sentire. No, ne dai, me la vergogno. Oh, cammino, se la leggi, leggi, no? Vabbè. Ho aperto questa lettera mentuando il sole. Mo la chiudo mentuando le stelle. Sta lettera è stata come una giornata bella e appassionata. Ho mentuato tutti gli affetti mia. Babbo, mamma, nonna, nonno. Tombolitta accado un tilmalò, la pozza d'acqua trobbida dietro casa, il paò e la paoncella, lo sterro davanti casa, piazza in colpa a lui chi ce l'ha messo. Vieni io, Jasmine, vieni a vedere queste cose, che è tutto per me e così sia. Bravo, che lettera, che poeta, bravo. Suo bastignatore, momenti si mette a preganti sta lettera. Per me se la fa subito qualcosa e le hai questa fattura. Mo chiamo il garzone e manda a chiamare l'astrologa. Righetto giù quel campo. Quello quando serve c'è prova mai. Se voglio chiamare Annetta, così solamente cercavamo subito. Bravo, bisogna farlo là, somonello. Io però vado là che ci viene Annetta, tante voglie piace voglia del tirarmi sullo stomaco. E perché? E quel va fatto, babbo? Eh?
te non te ci sei trovato. Ma me da quella volta che mi giro giù lo stomaco e gira che a manetta. Prima mi ha stirato un braccio e poi mi ha stirato quell'altro e poi dice che ne era pari e apposta mi dolia tanto lo stomaco. Sì, tiro via, scappa via i bracci, mi riga sui calcagni. Mal credente, Annetta, una brastrollica. A Gigio le faccuse che c'è la scialica, gli ha bruciato un ceppo d'orecchia. E balla a vedere come cammina, oh, pare un bersagliero. Nonna, docilisci tu, Ale? Anche a Annetta che ti famo fare l'acqua per le altre sta fattura. Ma io voglio bene, Giosmi. Dopo, come succede? Sì, come prima, figlio, te ne piace. Beh, io vado là con nonno. Oh, chiamate me quando arriva Sannetta. Gimo, Gimo, figlio, io non ce l'ho oltre dopo. Te non hai paura, mica te la leva la sciarica che ho tirate sullo stomaco, sta, Gimo, Gimo. Beh, chi sta a casa? Dai, che no. Non vengono, non vengono. Sai quell'amore, quando ti senti tutta un frizzicore, come l'acqua del bisci. Come l'acqua del bisci, sì. Quando non si capisce più cosa, quando tu ti sparlottanti il cippo della orecchia che te fa pure indoia. E te stilinga già da sentisse parole dolci come il mele. Dio buono, come te le ricordi bene queste cose. Pare Carvegna e Avena non contano moroso. Yes, oddio. Io c'ho la zocca buona, sa? E mi ricordo di quando facevamo l'amore noi altri due. Ti ricordi, Filomè? Quando stessimo tutti e due sotto la pianta e le cerasa e io ti aiutavo a montare su per fatte le coglie. Sì, sì. E mi ricordo pure tu che mi chiappasti, brutto mascalzo, per spegnimi. Ti ricordi, po'? Che sto sbriciato. Te mi si casca addosso e io mi sono piastrato tutta una mante una facenda di vacca fresca. Ecco, siccome figlio, fai cascare la poesia tutta antena ho. Io che già mi sta circruggendo come lardo, si ricordi. Se fosse tutto come era quella volta, o almeno si ricordi, fosse un po' più fitti. Boccale netta, e fate caso al disordine. Stavo facendo il minestro veneziale, perché non te ne vuoi la boccaccia, non svegliare che casini in casa mia. Buonasera, Filomè. Buona a me. Buonasera. Allora, sono pronti? Dove sarebbe suo figlio? E stare là, a lei per può chiamava. Sì, sì, te la chiamava, fatelo preparare. Per me sto monello c'è il malocchio. A lei vedremo subito. Certo che la gente è vista, è come una gramaccia, caccia dappertutto. Siete delicata, sapo primo, che è un fifo, ma poco servirà tutte queste diavolerie. Zitta le malelingua, che scince credi in bene bene e poi ci infaventa manco male, ricordate. Ma io posso anche imparare più, comincia a fare il minestro? Sarebbe meglio, va. Cominciamo a preparare. Pimme, una cupetta, una cucchiara e l'olio. Filo e grame sto portando da casa. Stera sera su batticlo. E si lamentava la trippa, ha detto. Sarà stata la paura. Bravo, hai fatto pure mezzo spogliato. A cucinare lavo meglio. Do me la metti. Qual a fare? Vieni, no, vieni. Mette da sé, non pensa a niente. Senti, io c'è cucuma pure dalla paura. Jasmine. Sta zitto, che ne niente. Stammi vicino in questo momento. Te metta la cucchiara, va. Te canta che terrero che m'ampicci. Oh, e mica sono morto, che me c'è dentro? Sta zitta, dei fammo cominciamo, sta zitto. Zitti, che adesso cominciamo.
Vedi, sta attenta a farmi sbocciare questo figlio. Guarda che malocchio che c'ha. Scio, l'olio si è sciamannato tutto. Gliel'ha fatta una donna, zio del Gra. Dici a mamma che la stava la vicinata. Sì. Sant'Anna, santa anestesia. Che ha fatto il malocchio, il mannasse via. Tieni, eh. Sant'Anna, santa anestesia. Che ha fatto il malocchio, mannasse via. Oh, io chi fra poco ero anche la polmonite, oh. Sì, tuo figlio, lasseli fa che questi capisce. Senti che ci non bene. Ha ragione mamma. Sì. Al famo. Fammi discorrere meglio con suo figlio, no? Bravo, giro di lava.
Certo, Cimo, Cimo, mi impicciamo, no? Ma tu dai, che poi è vecchio, fa il suo colito, fa, sa! Non curiamo, come ti chiamiamo, ma cos'è qui dentro, sa? Pri, come stai? Come prima, papi. Come dovrei stare, secondo te? Oh, prima, io mega te dico, sa. Ma con tutte le giovinotte che c'era chi è altro, proprio una straniera deve innamorare. C'è la figlia butta giù qui vicino. Che fanno le male figlie? Sì, quella è fatta con lo scorcello. C'ha un brigno di naso che c'è meriggio sotto un branco di pecore. Fina c'ho figlio. E la bocca, c'ha una bocca che se gira le volte la zocca, se mosca l'orecchia. Esci bella solo te, no? Vedi che cacchio è garofolo? Quanto sei scoglionario! Somaro mi ha detto orecchio! Sarai bello te, tambosso, che c'hai i piedi delle mani, che pari i piedi della scala! Gimo, Gimo, apri me! Vieni a aiutare a guarnare le bestie, che il garzone sta sul campo! Ascinò questa per Fabiai Santissimi, e comincia a parlare grasso! Bravo, era ora che c'è sta fatica, oggi ne ricombinavo niente! Oh, io già sono stufo, come se avessi tirato la strappa per 10 ore. Tu ci sei nato stracco, come babbedo? Gimo, Gimo, va primo, sino questa. Questo. Ah, stai esagerando, eh? Mamma mia, speriamo che ce la porta la posta. Scendo un tome sono l'Ave Maria con la begonza. Io vado là, qualcuno gli risponderà. Guarda, Sandrina Moraggi, come mi ha ridotto. Manculavo tutto. Filomena! Filomè! E vi messo le borse e le vacche che c'ho oggi a pian viaggio d'erba! Sentite, Ramè, chiami Pulcinelli come i merli a richiamo! Oh! E questo non mi pare il fischio di Filomena! L'espresso e un'altra lettera. Ah, e mosse espresse a riafischiando? Rispettava così per chiamare qualcuno. Una volta se Lucca ciuppiava le scale, ma ci aveva le mo' al fischio. Da dove veria ste espressi? Dalla Francia, se andò. Dammi qua, fammi vedere. Questa sarà la solita lettera per l'offerta dell'Orfanelli. L'espresso è drizzato prima. Leggere il mittente. A cucì sapremo di chi è. È il mittente? Chi drendo mi sa che non ci ha messo niente. No, voglio dire, leggere dentro la busta. Se dovesse essere scritto chi la manda. Ah, c'avevi ragione. Gesamine Bertrande. Due delle au Nancy Francese. Ma si legge Rue de l'eau, vorrei dire via dell'acqua, Rue de l'eau. Ah, e pur sapere il francese? Mi ricordo qualche cosa quando c'era a scuola. E come si diria via dell'acqua? Rue de l'eau. Oh, ii, arriva, dai avanti. E non è difficile sto francese? No, ne sono tanto, basta farci un po' la bocca. Filomena, Filomena.
dimmi. E rigassa lettera espressa per primo. Oh! E dimmi, t'ho detto che sta lettera è per primo. È di Cesamine, che sta in via... Chi da giù? Che famo? Gliela damo? E riga pure fischiano. Gliela damo? Quindi la volemo da? Questa è una ragazza, sor Antò. Tocca dargliela per forza. Quando due se vuole bene, bisogna rilassare l'istà. Abuso abitando e studiando. Sapete mi copo. Ma gela ci fischiando e tacendo la posta dall'altra parte, invece di starvi a strucinati da oltre? Antò, è delicato. Perché tratti così a Vittorino? Oh, come si Mo Vittò è diventato Vittorino. Buon bene, Vittorino Colombo. E se malizioso, quel c'ha è freddo? Non ci conoscevamo quando eravamo frighi. Era della Piro pure lui. È vero, sor Antò, è come dici via. Dai, dai, Femmina, va a chiamare primo. Sor Vittor, ma ne chi? Proprio neve fuga? Dai, dai, cammina. Io gli do da per qualche co. Questo è tratto a cuscin cristian. E non so tanto persuaso. Sarà?
A me mi pare più Moscò che Moscerì. Sì. Ma se sì, io volevo di Moscerì. Zitti. Moscerì significheria di mio caro. Osteo, mio caro. Oh, va, cibo, cibo, che via con l'avio, chi a far conara? Intenso, arriva, via con l'avio, saria con l'aeroplano, no? E tocca gira a te allora. E sci, quelle capito ancora, arriva, via oltre. Cimo, le cambio le zandole, poi mi metto la giacchetta, poi tiro fuori la motocicletta, gli attacco il carrozziere e la cima più a subito. Mamma mia, ma tu riesci proprio a conoscere la tua figlia? Ah già, se l'ha figliata questa! Gire. Dai, vado da Marcosa su te! E dopo, con quel diavolo e carrozzi, gira piano! Scendo e fai sverticare i budelli! Thank you.
c'ho sto mal di schiena che mi fa tra loro. Primo è Antò e ci ti piace Samina che è venuta oltre con la Dio. Qua fatto? È arrivata e ci ha falconare le GDPA. Io la madonna porta su. Madonna mia, già è venuta oltre. E sai come sarà bella sta straniera? Sarà truccata come una pupa di roccio. Ci avrà l'ogna inverniciale. Ancora ne hai vista già cominciare la critica? E punze ed ambiziosa. Quando ve pettinate che gira in giro coi capelli tutti sciolti, tutta sciantosa, parete una Barbie. Io sono curiosa. E chi sarebbe vostra Barbie che nome intesa mentua? Lasciamoci va. Io dai un ombretto a posto che questi fra un po' bene. Ecco io! E regali! Ho deciso il motore del carrozzino! E non dormire adesso, straniera, che in testa casa siamo stretti come i baghi. E dormirà sulla brigattiera. E staria proprio bene. E dicevo io che primetto sarà ammattito. Primo,
ma l'ho fatta venire a lei. La potifa venire d'estate, almeno c'è sta al mare. Sì, che te sei diligato molto bene per c'è al mare. Ah, la mer, très jolie, la mer. La mer? Quando può cadere in casa? Oh, e beh, questo sarò io. Sarà lo sciacquarone. Noni, a Jasmine il mare gli piace molto bene. Ah, la merda è il mare, no? Una. Sì, per te. Primo, raccontagli un po' a Gessamina quando va per giro al mare. Ma quegli racconti, e là sta giva. Racconta, racconta. 5-6 anni fa, io e mamma andemmo. Ma poi andemmo, si dice Gimmo. Capù, si dice Gessimo. E beh, Gessimo al mare, compri, la mattina tocca rizzarsi presto perché mamma voleva pia la tintarella col sole buono. Oh, giù pie la spiaggia erimo fitti, ma fitti come pedocchi puini. Ma sì, e allora raccontagli un po' perché quella marina io di casa bastignavo come il corpo perché non trovavo la vanga. E questo che c'entra, c'entra? Dammi a sentire. Sto giro sulla marina con Crognaletti, no? Ti è giro, tira fuori pure Crognaletti. Sta zitta, te ci giugo perocio. Yes. Oh, ascolta, no? E bello, e troppo il lupo le calze sbrillare fino al ginocchio che vanga al mare come il dannato. Oh, da Senigallia a momenti che riga a palombina a forza e vanga. Ci questo rilassamento. Allora che ho sgaggiato la strada, qua c'è la soventà! I pedocchi puini, se ascoltati e mi guardare tutti con due occhi! E sa, ancora non hai capito che trovai cannelli! Cannelli? Cannelli! È un affare che si magna! Fatti a vermine con la forcia al fora! Ma lascia ci va! Piuttosto, conti un po' che figura mi ha fatto fare! È riato babbo con Tombolì, con vigile, gendarmo, con Bri, che gli ha fatto la multa. Perciò ragione, e sto gendarmo mi ha detto, in spiaggia l'animale in ce se vuole portare. E io ho risposto, guardate voi allora le vacche che c'è stravolta al cuore chi le ordine. Capo, te fai conoscere subito pure la Gesamina. E sta zitta, sa. Che sono venuto in due ricampate con l'ombrello e hai fatto finta di non conoscermi. E sa, giù la spiaggia, a canterto c'è i torinesi, era diventata civile, no? Oh, e meglio voglio po'. Ciao Filomena, Elia. Io mi chiamo Filomena, per asteso. Non comenzappa subito il capone, ne. Che sonè! Ancora me rintrova da un'orecchia all'altra, e scintillare a fugliaie meno sedute stante. E poi chiama con la voce tanto delicata la figlia della torinese. Carla, stai attenta, scindotte cutuli. Caponi insolenti, pure davanti alla francesa. Zitti, zitti, che il caffè boglie. Senti com'è finalia, com'è francesa. Boglie! Lassaci, va, lassaci, che questa capisce proprio niente. Jasmine, vuoi un tanti di grappa? Una goccetta di mistra? No, grazie. Salute, figli! Va, e il brindisi se fa con le campagne. Beh, chi stiamo in città? Ma no, dicevo con lo spumante, no col caffè. E noi altri famo col caffè uguale. Ma ci brindiamo e chiamiamo almeno babbo, no? Beh, che giro. E Iadolà? Comerini? La Iadolà? C'entra adesso sto Comerini. E c'entra, c'entra.
Cammina, va, delicata, bevo sto caffè. Che fa tanto lo spirito, so sappiamo in giro? Diglielo a Gessamina che gli ha risposto al comandante quando si girò a fare la visita militare. Diglielo, no, Birbo? Ma quegli è il conto, e là sta gira. Meglio lo conto io. Al comandante che gli ha chiesto se piace volare, lui, il Birbo, gli ha risposto sì, non mi piace di più. Ciao, ciao, bambina. Quanto che zocca! L'ha promosso sul capo, come aspetta un bravo contadino. Stavo già a discorrere. Cammina, va, delicata. Bevo sto caffè. Sfoglienta! Spagnola la signora? No, no, è solo una grezzotta. Volia di che scotta, brucia la lingua. E che pure lì è un po' straniera. La sapete, va? E si bevuto un caffè che ti è girato troppo per traverso, gemone là, lasciamo di soli. Chissà quante cose sono raccontasse. Oh, ma sarà un po' pericoloso all'assar pagliaro vicino al fuoco. E se poi s'appiccia il fuocherò? Manda, mandiamo, che c'è la mentalità antica come un bacucco. Sarà come dici te. A qui vengo di là, cioè ci sua stata a finire guardare le bestie. A mo chiamo il garzocco, ci mi sbrigo prima. Non mi fido tanto di questi. E poi scilza mamma. Finalmente un sol. Mo scemi. Dindoletta mia. Mon amù. Cellettella di regalo. Mi piaceria quante come pane a fiocchi. Fatola! E niente! Sono io! Che c'ho di carico del palocco se mi dice del palmo a Lucca! E guarda, ho scosso il segno, ma io a Lucco! Alto! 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 C'è sta tanto le zocca. Questo è Righetto, come si dice in francese, è il garzò. Oh, mangiateci da un'altra parte? No, io mi fa un culo di pa con qualcosa in mezzo. E ben voce, guarda in c'è badale. È una parola non badacce. Già emozionato so, muore, mo c'è pure lui di guardia. E chi se muove adesso? Vieni, sì. E dov'vengo, questo diavolo? Vieni. Vengo. Eravamo rimasti. Quanto sei tanta? Quando me ti finisco? Cascioli. Verzellina mia, dammi un bacio con lo scroscio. Lo prego, genio. E vada a mangiare. Ti piace sta salsiccia? Ti potessi strozzare. Per questo ti preoccupa. Ti è piuttosto va allo scuola del genio. Ci do la parola più con me. E conosce il salotto, come manna via. Dopo li lotto a te ci attacca la troppa. Sta sentito. A questo bisogna che ce l'abbiamo torno. Oh! Mangiate da un'altra parte proprio a rompe. No, è mica questa maniera ci vanno i sorci. Per me puoi stare vicino quanto te pare. Puoi stare appiccicato e strezzicatela tutta. Basta che cacci. E vuole la cacciare? E mi è cacciato, sottraendo la credenza? No, no, cacci vuoi lì! Hai capito te, matto bianco! Son Paolo, a sta vicino a Callaro te degni. A sto troppo distante, non mangi, bisogna sapere se lanciare fanno se vuole. Senti, se tu andare, io do a te il salto francese. Sei contento? No, bella francesina. Io col soldo francese non fare spese, io le soldi italiano, con quello sì che cresce sano. Hai capito te? E io te lo provo niente. E io Luco! Alto! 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 Sta zitto, sanguisuga, mignata! Quanto vuoi? Io volevo l'inglese Milo. Ma come parli? Sei straniero anche te adesso? No, così cambiano tutti e due, se vuole non avere fare con l'età. Invece Milo lo vuole. 10.000 te potessi strozzare! Scusate, forse lì se mi disturbo. Pure il simpatico ce fai, eh? Beh, to. C'ho solo questo, e sono rimasto culo, e lei le torno però, eh? Aria, eh? Aria!
Vi ringrazio e vi saluto. Aprimente la fine, se ne può più dopo. Capito, ma ci tu non arrabbiato? Beh, mi ha fatto via. Je t'aime. Je t'aime. Noi sposare ed avere tanti bambini. Sa come sarà belli incrociare tra un galletto italiano e una dindoletta francese. No problemi tra noi. Tu essere ragazzo moderno, considerare uomo come donna. Shh, parla piano, che se te sente nonna che si donnista, ci fa passare un momento brutto. Nonna antica e madre tua? No, mamma la ragioneria pure bene. Lì è tipo autoritario, c'ha il cuore grosso, gli piace essere coccolata. Ma c'è nonna che leva l'intimità di torno. Essa, un po' le vede due che si fa una carezza, compri? Ui, è permesso? Posso abboccare? Ui, sei il bu? Perché figlia mia, come dai del bu? E dammi del te, ormai sei una di casa, no? No, ma t'ha detto mette da sede. Ma qui mi metto a sede, che voi altri ragionate meglio da soli, per dire tante cose. E poi io ce l'ho andata là a faticare, ci metto la socera, chi la sente? Ero venuto per vedere se vi serviva qualcosa, se eravate contenti, se eravate felici. E tu, essere felice qui? Oh mamma mia, che domanda difficile. E che ci ha pensato mai, figlia mia? Certo, a casa mia sarei più libera, sarei meglio. Quando ci sarebbe qualche complicazione sarebbe più facile strecciarla. Ma Cristo ha voluto così e ognuno c'ha la croce sua. Tu compri? Sì, le patate. Con prima, con l'accento compri. Beh, allora non mi serve niente, no? No, grazie. Scusatemi se vi ho disturbato, io vado a fatica. Oh, guarda, vietto. All'allo. Vieni, sì. Vengolitta. Oh, ma non è che abbiamo poco per dire dopo. Vieni. Vengo, vengo. Ma la colpa mica è vostra, è te mamme da che ve lascia soli. Filomena! Filomena, vieni io! Quello hai fatto, quello Lucca! Sobito da voi, sai che ho visto? E qua avrete visto il diavolo salvando l'anima? Beh, quasi. C'era sta francesa, tutta scosciata e se smogna con figlielo. Un bacio mica fa un bucio. Sa no? Mettiamo il gallo vicino alla gallina e poi vedrai che giocarello. Ma fate la fine, va. Con questi biscotti, mo scappo, così non mi sento più. Volevo avermi con moi. Questo non mi pare tanto francese. Ma io stavolta l'accento ce l'ho messo. Invece c'era tanto bene. Ci n'ha capito, spieghiglielo te. Promenade, passeggiatina, promenade. Ui. Gire, gire, te ne perde d'occhio, sa? Dove stare zitto, te lo fai spiendo là. Ma va, va, va là. Non ti fine a fare il tanto. Oh, ma qui sopra c'è un'altra lettera. E non l'ha aperta nessuno. Io non so leggere tanto bene, ma anche questa non è meglio di me, sa? Lisa, Lisa, vieni io! Vince! Vieni chi che c'è da legge? Che c'è da legge? Una lettera! Un'altra! Questa però dovrebbe essere scritta in italiano! E me l'ero primo! E perché non siamo noi altri quelli più autorizzati a sapere che succede dentro questa casa? Antonio dove sta? Antonio è giù sulla stalla, te intanto arropri. Vedremo di cui si tratta, no? Cosa domani chiameremo? Sì, ma la colpa è tutta la tua, eh? Dai, dai, Ropri, la responsabilità è tutta la mia.
Allora, come c'è scritto questa lettera? Lettera anonima! E poi vuol dire? Boh, è sulla radio, si sente ogni tanto. Quello è stato anonimato presidente, quello è stato anonimato segretario. Silenzio, che dopo capiremo qualche cosa meglio. E per essere diventato un pezzo grosso, sto figlio nostro. Sì, per essere, ma ancora da vedere. Caro Ondo, è qualcuno che gli vuole bene. Sta sicuro te. Io me fo sempre l'affari mia. Lascia la musica a leggere, è una lettera d'affari, Leggi, leggi, che mi sa interessante invece. Io me fo sempre l'affari mia, ma stavolta il cuore mi porta a non farmeli, punto. Mi sa proprio che sta anonimato un pezzo grosso, so io. Mi sa che sta anonimato un gran pezzo di cornudo. Ma che diavolo avrai? Ah, io non leggo più, mo chiamalo se briga per conto sua, se pescenne. Andò! Andò! Vieni su, che c'è una letterina. Corazzo, parte corni, che c'è sta a cocco di pippa. Che c'è la lette? Lo portai su a cucire il pisciclamo a qualche parte. Dice che porta fortuna. A me pensa che porta disgrazia, glielo rimetto io. Ma da dove è scappato questo? Che oggi non si è visto mai. E proprio detto di portargli ero in cervale? Come non si è visto mai? Lo mandavo su a Fabio e tu a Primetto. Sì, era soli tutti e due, l'ho visto io con l'occhi mia. Ah, manco te ci ho fatto guardare le bestie per passare a vicenda e te manco ti sei fatto vedere chi casa. Come lo messo fatto vedere? E stai tutto a palmo, mi piace il colpo chi? Lasciate chi a discorrere, c'è cose più importanti. Te ne faccio una strada che fammi conti dopo. Oggi non è proprio riusciamo, Portate oggi se vuole fare gara. Ma qua tutte queste lettere. Ma questa... E non è la lettera per l'offerta dell'Orfanelli? Sì, proprio l'Orfanelli. Memoria sbagliata, ma sta lettera c'era del buio. Oh, ma mi senti, no, a questo anonimato? Ma quel anonimato è anonimato, è una lettera anonima. E che vuol dire? Che in te sai la scritta. Ah. Oh, vai legge forte e chiaro. Io me fo sempre l'affari mia, ma stavolta è il cuore mi porta de non fammeli. Te vorrei avvisare dunque sul modo de fa de quella prolliga de mogliela. Osteo, questa è una che la conosce bene. E potrei essere pure questo, che ne sai te? Se cose lì le scrive meglio una donna. Questa, zitti, che già me giri sui bogliori. Per conto questa, stero monnando il gratti da una vicinata quando te vedo passare vittò e il postino con la bicicletta. Dopo un momento ecco la Filomena e guarda caso a me mi incontrà agi proprio da quella parte. Ho pensato subito, voi vedete che sotto c'è qualcosa. Guarda questa che incontranza! Ma sta zitto! Defatti, vedo a Vittò che puzza la bicicletta dietro la fratta e va verso la capanna o per gra. E Filomena coglie le papole, facendo finta di niente. E papola dopo papola, guarda un po', riga proprio il capanno ondo stera Vittò. C'è già sempre matta per le papole, Filomena. Certo, la cerqua, fatto sempre la ianda. E il capanno ondo stera Vittò. Come il capanno ondo stera Vittò? Meglio non pure mai, no? Io pensavo, sarà una incontranza. Ma quando l'ho vista sgappa fuori, c'ha via la faccia roscia come un campo di lupinella. E lui tutto un galleo che se l'avria su da magnare. E io ho detto, gli c'è sta proprio bene a quel gaggiotto di Antò, a cuscì se impara.
Insomma, acchiappa su. Ma qui dovrei imparare? Esce Bilbo! Esce Bilbo! Te l'ho detto 10.000 volte! Rompri i soffi, rompri! E zitto un po', va, fammi finire a leggere. Volevo dire, poi, di dire a quell'ambiziosa de moglie che l'uomo in scampoli li lassasse per le maste, perché lì almeno un bocco di marito anche Ciccoio ce l'ha. Chiudo sta lettera sperando d'averve fatto contento. Saluto il novello cornudo, un'anonima. Oh, è mattelisci, ma è vozzuto preso. Digli un po', be, digli qualcosa da bere, che gli si fa male. Niente proprio niente, mo te la sbrigata per lui. Noi altri gemmo di là, va, che qui si fa un po' bene. Che dentro sta casa stasera c'è sgappi fuochi artificiali. Con quella ce la metti più bagni della festa. Eccomi, aspetta, mi raccomando figlio, vieni un po', fa quello che hai da fa, fa ben versa. Anche le papole, il postino, quelle come noni, il pollo, se capisce più niente. E dice, beh, pensa a quello che la fa. Io ancora penso a quello che gli ho lì. Gli dico appena bocca, traditi ora. Anzi no, come dice quello sulla radio? Ah beh, concolina. No, mi dice a concubina. Boh, gli dico, brutta strollica, e proprio la doppietta gli tiro. Sì, a cucì ce l'ho pure treno. No, no, è meglio staccarmi, potrei essere tutte maldicenze. E poi chi l'ha detto? Che io posso fare come mi pare, come ho fatto tante volte, e Lia no. Dice, beh mamma, sei te che porti le calze, ma se calze te dirò che qualche volta è pure scomode e me le venderia io. Se vuole Filomena, gliele do. Oppure sarebbe più giusto fare una gamba però. Ma chi casa e mica poi li fa come te pare. E chi la sente a mamma? E le calze tocca a tenersele. E essere uomini, e buboli. E non tocca attaccarmi bene. Ma que calmi e calmi. Gli rompo la zocca. Gli rompo il colerò a quella gatta moscia. L'attacco su come la spezza salcicce. E se mi dice perdono, gli dico no. E se mi dice tirami giù, gli dico no. E se mi dice... Tantissimo. E ti ci ho visto mai smatteggiare così. E qui tocca sguastate la fattura pure a te. Questa, tocchi e voli, tacca su. Ah, e non mi ci ho visto mai smatteggiare così, eh? A mo' vedrai che ci scendessi. Ma come hai fatto? Perché mi tratti così male? Guardate la vogliate. Sta santo ficero. Buona monnachella. Apposta. E mi trovo tutti i difetti. Li devi grossi come i piroli di una scala. Tambossolo, gaggiotto. A proposito dei gaggiotti, e dove sta Piero? Da lì fuori, colpo sotto la meriggia con i sanini. Siamo giri a passeggio, ci siamo detti tante cose. Oh, ma lì parla un po' d'italiano, sa? Dovresti vedere come ragiona quei pulcinelli. Me lo immagino che discussione. Io invece a te te la fanno ragionare la seria. Mamma mia, mi ci metto a sede. Ma che c'hai? Perché sei così sturbato? Ti sta male la vacca? Sì, la vacca. Pensi proprio niente? Io no, vengo a te. Te do io, zignè.
Oggi mi è arrivata lettera anonima che mi dice che te la fai col postino. Malelengue, Antò, tutte malelengue. E come te potrei credere io? Chi me fa da garante? Chi mi dice che sto paro dei corni non staria meglio sulla zocca mia che appiccicare in quel muro? No, leggi! Hai ragione, Antò, è tutto vero. Ma ti giuro, tra me e Vittorio per qualche sguardo chiacchierata non c'è stata mai. È stata solo un'infatuazione, ma già è passata. Ma come può essere successo? Io che mi fidavo di te come in cale il palo sua. Passetà, agiste a piena scuppia. Sta sempre in questi quattro mura, le giornate sempre uguali. Senti, se invecchia piano piano non poter fare niente. Mamma, da che non mi hai mai accettato. Io te ancora un po', ti voglio bene, ma può le succedere di sbagliare. Primo ormai è grosso, io dentro sta casa mi sento inutile. Ma come ti senti inutile? Guarda i cunini, le galline, ci avevi attivato le quale le pulcinelli. Sì, sì, queste sono tutte cose che a me mi piace, ma te non ti sentivo più come una volta. Io sono una persona che ha bisogno di affetto e l'affetto dell'animale non mi bastava più. Vittò per il momento mi ha fatto sentire donna. Mi diceva cose che te tanto che non mi dici più. Ma io ce la fatica. Ce la c'è al mercato, da guernare bestie. No, Orta, ci siamo visti sul capanno, non c'è stato niente male. Lui ci ha provato, ma io sono scappata via. Mi piaceva più corteggiare, ma niente più. Corteggiare. E gli si montava pure sulla macchina, no? Sa, lui è statale, c'ha la macchina. Quel giorno tirò una curimagliaccia. Io ho chiuso tutti i cenati. Lui mi ha incontrato e mi ha dato la vettura fino a chi la cerqua. Pure la stoppita mo si è messa a fare. E dopo sai che nasce le chiacchiere. Io lo conto. Ho sbagliato, è giusto che pago. Ah, stavolta te l'hai voluta. Va via. Vi via. Voi che il paese, chi da sole, ma non vi bagni, non vi niente. Sì, perdo la verga che mi ha dato quando è che eravamo contenti. Ma, Filomena! Succede. Oh, ma quello che doveva succedere? Spiegati! Filomena è già via di casa, mi sa che non torna più. Tanto figlio, se vede che doveva essere così, no? Ma siamo sicuri, lei, che è tutto vero quello che c'è scritto in questa lettera? Che ne ha tutte maldicenze? La sbandata se l'era presa, me l'ha detto via con la bocca sua. Una sbandata. E poi succede? C'è bisogno che gira via di casa. Sì, e la gente? Come vi ha detto la gente ci rimane a chi? Ma che me ne frega a me della gente? Ma chi mi riscaldi i piedi quando torno a casa la sera? Con chi baratto tu parole quando c'ho il cuore gonfio? Con chi fo cagnara? Ah, per questo non ti preoccupare. Ma lasciami gi, va, lasciami gi. Ma Primo dove sta? Sta chi di fuori con la ragazza. Primo! Quelli che mala fa quel munello, quel capisce? Capisce! Babbo, che è successo? Ho visto a mamma corre come una lepre. Che è successo? Mamma è gira via di casa. E perché sono gira via di casa? Perché? E perché te farai in Italia? Dove è andata? Ma questo la capisce un po' d'italiano. Ha detto che c'era in casa della sorella. Casa sorella? Primo, venire tu? Primo, io ho parlato con madre. Lei ha detto a me che ama te. Ma te non consideri lei donna. Lei ha detto essere tua ultima preoccupazione. Per tua madre essere come scopa. Primo, vieni. Dove vai? Dove vai? Sì, te ne sei. E fa qua loro. Va, Cicimo. Fai un po' come mi pare. Io sarei contento che tornasse a casa.
Pensaci bene a quel che fai, te potresti pentire, eh? Primo, mi va? Eccomi. Vedi, che brava Nella! Come si preoccupa per noi altri? Che preoccupazione! Sarà meglio che se le piasse. Sì, mamma, si sempre in docche sta il bello che sta il male. Si come il padre eterno. Fai, disfai, consigli e comandi. Guarda un po' come se la tratta una madre. Guarda, che pure te poi colpa ce l'hai di quello che è successo. Io? E qua c'entro io? Beh, qualche volta. Sì, se sta zitto, che come la pressa bocca sbagli. Tutto da te ha piato questo. Sta sentima, c'ho 40 anni in te il culo e poco me ne fare. Scippino vera per a casa io la più con me. Ti testa me cuci, scindo e cuci uguale. Vedo alla francesa, ancora ci ha messo piede quella chitta e già comanna. Se vede che lì ce l'ha ancora, qualche volta bisogna pure saper perdonare. Tutti ci avevi sbagli nostri. Fa un po' come te pare quando è giù l'ultimo, ma non luccate, non gire facendo propaganda. I bagni sporchi sarà lavati in casa. Se vuoi fare bene con me? No, aspetta la Filomena. E fa un po' come te pare. Ma come te porta il corri? E poi scommetto che non c'è stato niente tra moglie e dal postino. Babbo, ecco mamma, ci ha detto Nico. Roberto, Renato e Roberto.
Giovanna Procaccia, Angela Marconi e Maria Rosa. Poi un infinito grazie a Dio schiera di collaboratori. Enrica Polloni, Sonia Marconi, a voi per la giornata particolare perché sono stato fuori a prendere il rispetto per fare un bravo. Anna Maria Giancalini, Anna Maria Olivetti, Sabrina D'Angelo, Giuseppe Arginali, Francesco Marano, Maria Giordani e Fanno Gini. E poi Donato Lucchi, Stefano Valentini, Stefano Vecchi e Valentina Rai. Avete apprezzato il show della Filarmonica? Allora applaudiamo insieme e bravo! Bravo! Noi vogliamo ringraziare l'intollerante ma indispensabile della capitale di Brasile. Volevo ringraziare Daniela, Eleonora e Pamela, che sono entrati tutti con i fiori e hanno sentito la atmosfera. Grazie. E per concludere, come la ciliegina sulla torta, oppure come meglio direbbero i nostri personaggi, l'olio sul lume, il nostro prezioso e instancabile regista Roberto Ripetta. Lo dico di fronte a tutti, siccome mi hanno accusato di essere un po' cattivello, no? Allora lo dico, siete stati tutti bravi. Grazie a Angelica e rappresentando, grazie a tutti. Grazie a voi per essere stati generosi, grazie. E voglio dire un'ultima cosa, se vi è piaciuto ditelo agli altri che saremo qui domenica, domani, 1 novembre, domenica 8 novembre. Se non vi è piaciuto, ditelo a noi e manco tanto. Grazie. Bastava. Hai messo anche la cassetta?